Glória a Dio. Oggi inizieremo già da seconda lettera di Pietro, seconda Pietro, capitolo 1. Io ho una urgenza di parlare di questa seconda lettera, perché? Perché questa seconda lettera Pietro parla apertamente, direttamente ai problemi che affrontavano le chiese di quel periodo. Dei falsi profeti, dei falsi maestri, dei falsi insegnamenti. Però l'introduzione è una cosa molto importante per la nostra meditazione. Introduzione e saluto. Siamo seconda Pietro, capitolo 1. Dice così: Simon Pietro, servo e apostolo di Gesù Cristo, scrive a coloro che hanno ricevuto una fede preziosa quanto la nostra nella giustizia del nostro Dio e Salvatore Gesù Cristo. Guarda che interessante, lui inizia già si apresentando. Delle lettere, di solito, tu inizia sempre con un saluto, giusto? Per quello che si dice che questa è la seconda lettera di Pietro. Non è che quando hanno trovato questa lettera c'era scritto seconda lettera di Pietro, ma hanno capito che come tipo di inizio della lettera, questa sarebbe l'introduzione. Simon Pietro, servo e apostolo di Gesù Cristo. Allora c'è già un indirizzo di chi ha scritto, c'è già come si chiama quello che scrive? Una firma, No, ma quando tu vai, c'è il mittente e destinatario, era le chiese dell'Asia Minore. Ma quello che scriveva era, lui si apresenta, Simon Pietro. E è interessante che nella prima Pietro, lui si apresenta uguale. Pietro, apostolo di Gesù Cristo, agli eletti che vivono come forestieri, dispersi nel ponto della Galazia. Lui si presenta anche. Per quello che possiamo dire che ha scritto questa lettera è stato il proprio Pietro. E ce l'abbiamo questo saluto. E lui dice, avete ricevuto, a quelli che hanno ricevuto. Allora, è interessante che solo all'inizio di questa lettera c'è qualcosa di molto importante. Guarda come lui dice. La nostra, per quanto la vostra fede, praticamente hanno ricevuto una fede preziosa quanto la nostra. Forse qua manca una virgola, Nella giustizia, manca una virgola qua. Nella giustizia del nostro Dio e Salvatore Gesù Cristo. Allora non è per qualsiasi persona. La direzione di questa lettera è a quelli che hanno ricevuto questa fede. Ce l'abbiamo già qua, una cosa interessante. La sua divina potenza. Versetto 3 e versetto 4. Abbiamo ricevuto un dono. Che dono è questo? La potenza. La potenza. Abbiamo studiato, abbiamo rimasti quasi un mese a parlare di che cosa? Doni spirituali, vi ricordate? Ancora una volta lui tocca il stesso argomento, vedi? C'è similarità tra una lettera e l'altra. La sua potenza ci ha donato tutto ciò che riguarda la vita e la pietà. La potenza ha donato. Allora, la potenza di Dio ha donato a noi che cosa? Tutto ciò che riguarda la vita e la pietà. Il mezzo, qual è il mezzo? Mediante la coscienza di colui che ci ha chiamati con la propria gloria e virtù. Qua abbiamo una cosa importante da meditare. Io mi ricordo che la chiesa di Corinto, che cosa succede nella chiesa di Corinto? Loro hanno tutti i doni, giusto? La chiesa di Corinto diciamo che è quella più problematica che c'è. Loro hanno tutti i doni, ma non hanno la
coscienza. I doni senza discernimento, senza una coscienza di chi è che ti sta dando il dono, diventa fanatismo. E è triste. C'è dei canali di YouTube che è gospel feio, né? Che è il fallimento delle chiese, il fallimento di qualcosa, e fa vedere queste chiese che hanno tanti doni ma non hanno una direzione. Guarda, fratelli, io ti dico con tutto il mio cuore, Gesù non ha morto nella croce e ha portato lo Spirito Santo alla Chiesa perché noi possiamo fare della Chiesa uno spettacolo. La fede non è un show. Non esiste show della fede. Non esiste. Quello che esiste è la fede che ti fa avere la potenza, ma con la coscienza di colui che ti ha chiamati con la propria gloria e virtù. Gesù non ha dato qualcosa a noi che lui proprio non c'è. Lui ti ha dato qualcosa che è in lui. Come abbiamo visto domenica, lui è tabernacolato in mezzo a noi per fare che cosa? Per dopo abitare in noi. Il tabernacolo rappresentava la presenza di Dio. Gesù, quando muore nella croce, Ebrei capitolo 10, dice che lui ha aperto attraverso la sua carne, attraverso il suo sangue, un nuovo cammino. Perché il cammino che ritornava all'albero della vita, ai giardini dell'Eden, che è la presenza di Dio in noi, era chiuso. L'arca dell'alleanza rappresentava 2 cherubini con le ali che chiudevano il cammino. Però Ebrei capitolo 10 dice che Dio è riaperto il cammino. Però non lo stesso cammino, un nuovo cammino. E la gente che non capisce questo rimane fanatici dentro chiesa, a girare, a fare tante cose, meno il principale, riscattare delle anime, riscattare delle vite, riscattare persone. Allora l'Apostolo Pietro sta chiamando l'attenzione a questo. Guarda com'è importante questa lettera. La sua potenza ci ha donato tutto ciò che riguarda la vita e la pietà, il mezzo, mediante la coscienza di colui che ci ha chiamato con la propria gloria e virtù. Per quale scopo? Attraverso la preziosa promessa. Diventiamo partecipi della natura divina. Io ce l'ho una natura divina, fratello. Tu hai una natura divina. Noi abbiamo una natura divina. Ma per fare che cosa? Per fuggire dalla corruzione del mondo. Più avanti noi andiamo a vedere che Lui ti sta chiamando a portare anche questa virtù alla vita delle altre persone. Allora ce l'abbiamo un dono, ce l'abbiamo in mezzo di cui noi abbiamo questo dono e lo scopo di questo dono. È interessante che lo Spirito Santo viene nella nostra vita per, come si dice la parola in italiano, per convincerti del peccato, della giustizia. Per fare che cosa? Per arrivare alla promessa di Dio, per arrivare a dove Dio vuole. Lo Spirito Santo non è sceso perché noi possiamo fare dimostrazione di potere, no, ma per riscattare altre anime. Ma la prima anima che io devo salvare qual è? La mia, bravo, la mia. Io. Il primo a essere salvato, chi deve essere? Io. Perché se io non sono salvato, se io non ho il dono, di che cosa sto parlando per gli altri? E per troppo. Tanti stanno ingannati. Signore, in tuo nome abbiamo fatto questo, abbiamo fatto questo. Io non vi conosco. Perché? Perché non hanno capito qual è il dono
qual è il mezzo in cui viene questo dono? Questo dono non viene per mezzo. Perché è importante sapere il mezzo? Perché io saprò se ho ricevuto il dono o no. Se io non lo so, qual è il mezzo che viene il dono? Per esempio, ce l'abbiamo nei libri di Atti. Una cosa interessante, c'era Simone il mago. Lui vede il potere dello Spirito Santo che arrivava nella vita degli apostoli, che loro guarivano quelli che erano paralitici, loro guarivano i morti, risuscitavano i morti, facevano tanti miracoli. E Simone era un mago, non è Simone Pietro, è Simone il mago. E lui, a vedere tutto quello, arriva ai piedi di Pietro, giusto Pietro, e dice così: guarda, io vi do questa quantità di soldi per avere questi poteri che tu hai. E Pietro dice: no, questo potere non è pagato. O tu lo ricevi con un cuore contrito in Cristo o non lo ricevi mai. E allora questo Simone si è convertito. Ma in mezzo è importante saperlo. Com'è che questo potere viene nella mia vita? Attraverso la coscienza di colui che ci ha chiamato con la propria gloria e virtù. Io devo sapere chi è Gesù. Io ho già visto persone che passano 30 anni dentro delle chiese e non conoscono chi è Gesù. Non hanno capito il perché devono accettare Gesù. Male appena capiscono il perché devo essere battezzato. Di che cosa sono battezzato? Perché devo essere battezzato? Qual è lo scopo della mia vita dopo il battesimo? Qual è lo scopo del dono che Dio mi ha dato? Allora, il dono, il mezzo e lo scopo sono le cose più importanti che dobbiamo sapere il perché, che dobbiamo avere certezza nella nostra vita. E qua ce l'abbiamo na scala delle virtù, versetto 5 e versetto 7. Vedi? Allora, ce l'abbiamo na scala delle virtù. E guarda che interessante, una cosa mi serve di appoggio per un'altra. Guarda cosa lui dice. Voi per questa stessa ragione, mettendoci da parte vostra ogni impegno, io devo avere l'impegno è mio, aggiungete alla vostra fede. Vedi, la fede non è solo qualcosa, tu hai la fede in Cristo, sei salvato. Non è così. La fede è solo un meccanismo in cui arriva, però la mia fede deve essere aggiunta con qualcosa. Cosa devo aggiungere nella mia fede per salire la scala delle virtù? Guarda, alla virtù la coscienza, alla coscienza l'autocontrollo, l'autocontrollo la pazienza, alla pazienza la pietà, alla pietà affetto fraterno e l'affetto fraterno l'amore. Vedi? La scala viene dalla fede, io aggiungo alla mia fede la virtù, alla virtù aggiungo la conoscenza, alla conoscenza l'autocontrollo, l'equilibrio, all'equilibrio, soltanto dopo che ho l'equilibrio è che avrò la pazienza. E dopo la pazienza avrò la pietà, e dopo la pietà l'amore fraterno, dopo l'amore fraterno l'amore. Prima l'amore fraterno, dopo l'amore. Perché? Perché l'amore fraterno? Perché noi siamo una chiesa è una famiglia. Se io non riesco a amare i miei propri fratelli che convivono con me, come potrò vivere all'eternità con loro nel cielo? Io non lo so che cosa succede nei giorni di oggi
con tutti questi casini che succedono dentro delle chiese. Ah, quello ha detto, che quello ha detto, che l'altro ha detto, che questo ha detto, che quello ha detto. Queste cose non sono di Dio. Questi sono le vieto dei farisei in mezzo alla Chiesa, perché la Chiesa deve avere l'amore fraterno. Prima dell'amore fraterno, la pietà. Per avere la pietà devo avere la pazienza. Per avere la pazienza devo avere l'autocontrollo. Per avere l'autocontrollo devo avere la coscienza. Per avere la coscienza devo avere la virtù. Per avere la virtù devo avere la fede. La fede non è sufficiente. La fede non è sufficiente. Alla mia fede io devo aggiungere qualcosa di più. Per esempio, vuoi vedere come la fede non è sufficiente? Tu hai la fede che domani ti svelerai? La fede naturale. Io lo so che domani mi svelerò, ma questo fa con che tu esci di casa? Sarà la tua decisione di alzarsi dal letto, di prendere un caffè e dopo uscire di casa, giusto? Tu hai la fede che il giorno arriverà, però non basta solo avere la fede che il giorno arriverà, deve arrivare il giorno e io devo alzarmi, perché ho la fede che domani arriva. Allora la fede non è sufficiente per la salvezza, insieme alla mia fede devo avere le opere. Però le opere senza la fede anche non è sufficiente. E è questo il paradosso che è una catena, e è un paradosso dove la gente rimane lì a pensare, filosofare. Fratelli, se io ho la fede in Cristo, tutto questo deve accompagnarmi. Se tutto questo non mi accompagna, che cosa io devo fare? Io devo chiedere al Signore di darmelo. E la Bibbia dice che tutto quello che noi chiediamo al Signore, Lui ti dà gratis. Ma che cosa noi vogliamo? Niente di questo. Il problema è che noi vogliamo una casa, noi vogliamo una macchina, noi vogliamo una chiesa più bella, noi vogliamo uscire in TV, noi vogliamo essere famosi, noi vogliamo avere la chiesa più grande, noi vogliamo, non lo so, avere un computer meglio, un cellulare migliore, avere questo, avere quello, avere tanti corsi, avere tanta intelligenza, avere tanti vestiti belli, tante cose che alla fine non aggiungono niente nella mia vita. Se io ho una macchina da 2015, io ho una macchina da 2025, qual è la differenza? Che una è più bella dell'altra, giusto? Ma tutte e due arriveranno nello stesso posto. Una può spendere di più, l'altra di meno. Allora, il problema è che noi stiamo perdendo il nostro tempo con le cose che non aggiungeranno niente nella nostra vita. L'importante della nostra vita che cosa è? Avere una fede che mi permette di aggiungere virtù. E alla virtù, la conoscenza. Perché se io ho conoscenza, però non ho fede, io rimango come tanti teologi. Io ho conosciuto tante persone che hanno iniziato a fare teologia e dopo sono rimasti atei. Sai perché? Perché non hanno capito che tutto è una catena insieme. È tutta una catena, fratelli. Perché la fede non è sufficiente per salvarti. Insieme alla fede io devo aggiungere. E è interessante che nella Bibbia tu non vedrai mai da nessuna parte dicendo che la fede è sufficiente. Alcuni versetti, però se tu leggi un pouquinho il contesto, tu vedrai che c'è sempre qualcosa da aggiungere. Il nostro problema è che noi vogliamo avere una vita piatta,
senza profondità. Invece Apostolo Pietro ti sta chiamando a avere una fede che è solo il primo degrau, il punto di partenza. Quando tu hai la scala, il primo piano, giusto? Della scala, il primo cosino lì della scala, però tu devi... Io non lo so il nome, a volte l'italiano sfugge. Vedi come si dice degrau. Questo è solo un degrau, è solo un... Come? Gradino, sì. Brava sorella, grazie. È solo un gradino della scala. Glória a Dio. E così noi cominciamo a salire sempre in alto. Però se noi rimaniamo solo nella fede, per esempio, per chiarire questa cosa, perché a volte la gente dice che io parlo delle cose strane. Mi hanno già accusato. Ma solo per chiarire, per esempio, se io dico, io ho fede, ok, se tu prendi persone che sono già andate in chiesa e tu chiedi così, qual è la verità? Che cosa diranno? Gesù? Gesù è la verità. Solo perché io lo so che Gesù è la verità significa che io sto vivendo una vita cristiana. Perché cosa dice la Bibbia? Che i demoni credono e tremono. La fede dei demoni a volte è più grande della nostra. La fede dei demoni è più grande della nostra. Però i demoni non sono salvati. Come mai? Se loro hanno fede? Perché? È una fede sbagliata. Bravo. È una fede senza coscienza. È una fede senza coscienza. È tutta una scala, fratelli. Noi non possiamo saltare i gradini della scala. Io non posso senza prima prendere la fede e cercare di salire nelle virtù. Perché le virtù non mi faranno niente se prima non ho la fede. La fede è il punto di partenza, non la fine. La fine è l'amore. Perché di tutti i doni, vediamo se voi ricordate dello studio, di tutti i doni, qual è l'unico dono che salirà con noi? L'amore. E poi rimaneranno la fede, la speranza e l'amore. Questi tre. Ma di questi tre il più importante è l'amore. L'amore deve aggrappare tutto questo insieme. È l'ultimo degrau. È l'ultimo gradino della scala, è l'amore. E è interessante che se noi studiamo il Nuovo Testamento senza capire cos'è l'amore, è inutile studiarlo. Perché tutto il Nuovo Testamento tu vedi Apostolo Paolo, Apostolo Giovanni e Apostolo Pietro, che sono i principali scrittori del Nuovo Testamento, tu li vedi sempre parlare, amatevi uno agli altri. Amatevi i vostri fratelli. Dice anche supportate i vostri fratelli. È difficile a volte supportare, è facile, non è facile. Però per io avere l'amore senza pazienza, senza pietà, senza autocontrollo è impossibile. Allora i gradini della scala io devo salire. Perché guarda, interessante, è come Apostolo Pietro scrive: voi per questa stessa ragione, mettendo da parte vostra ogni impegno, aggiungete alla vostra fede. Vede, la fede è sempre come un punto di partenza, mai la fine.
aggiungendo la nostra fede. Che cosa dobbiamo aggiungere alla mia fede, Apostolo Pietro? Mi dice, la virtù. E alla virtù, la coscienza. Alla coscienza, l'autocontrollo. All'autocontrollo, la pazienza. Alla pazienza, la pietà. E alla pietà, lo affetto fraterno. E lo affetto fraterno, lo amore. Abbiamo letto lì in 2 Pietro capitolo 1, versetto 5 a 7, quasi le stesse cose che aveva detto Apostolo Paulo. In Galati capitolo 5, versetto 22. Come mai? Perché sono punti importanti. E qua lui dice come un frutto dello Spirito. E Apostolo Pietro sta dicendo che è un dono. Il frutto dello Spirito è un dono, perché il carattere di Cristo dentro di noi. E non possiamo saltare questo. E è interessante che la Bibbia dice che questa ermeneutica, questo concetto di ermeneutica dice che per una cosa diventare un dogma per noi, diventare una legge per noi, deve essere ripetuto minimo 3 volte. Io non leggerò l'altra parte dove si dice questo perché dobbiamo avanzare, ma se tu troverai nella Bibbia, nella prossima lezione, noi parleremo di questo l'anno prossimo, io vi farò vedere anche più 3 volte che parla di quasi la stessa cosa che dobbiamo avere. Non c'è solo 3, c'è di più. Allora questo diventa una delle cose che dobbiamo avere per forza nella nostra vita cristiana. Il problema è che ti stanno insegnando delle altre parti, quello che non è biblico. Se tu per essere un cristiano tu devi avere prosperità nella tua vita. La Bibbia dice che la prosperità vi accompagna. Questa è una cosa che non c'è niente da discutere. Quello che io devo cercare di Dio è di essere trasformato nel punto che la mia fede mi fa arrivare alla virtù. Alla virtù mi fa arrivare alla coscienza. E dalla coscienza mi fa arrivare l'autocontrollo. Perché è inutile avere autocontrollo se io non ho la fede, la virtù e la coscienza. Per quello che tu vedi tanti cristiani che sono discontrollati, non hanno autocontrollo. Mi dispiace dire, però è una verità. Se tu ti trovi così, tu non riesci a avere tranquillità, tu non riesci a avere fede, tu non riesci a avere pazienza, significa che tu hai saltato qualche gradino della scala. Abbiamo saltato qualche gradino della scala. Perché questi sì sono punti importanti per la nostra vita che noi dobbiamo cercare e Dio c'è gratis per dare a noi. Ma qual è il problema? Il problema è che vogliamo solo le cose che non abbiamo bisogno. Versetto 8 e 9, vedi? La importanza della crescita. È quasi letteralmente la stessa cosa che ha detto l'Apostolo Paolo, giusto? Che quelli che vivono nello Spirito, vivono nello Spirito, ma quelli che vivono nella carne non sono la immagine di Cristo. E l'Apostolo Pietro sta ripetendo la stessa cosa. E noi leggeremo che Apostolo Pietro era uno che acompanhava le lettere di Apostolo Paulo e ancora gli ha paragonato com il resto delle scritture. Leggeremo più avanti. Però vedi, se noi non abbiamo questo che aveva detto Apostolo Pietro prima, lui sta dicendo che noi abbiamo una mancanza nella nostra vita. È interessante perché guarda cosa lui dice nel versetto 9. Ma colui che non ha queste cose, che cose? Quello che avevo parlato prima. È cieco oppure miope. È come se tu avessi... e cosa dice Gesù? Può un cieco guidare l'altro cieco? Tutti e due cadranno nel buco.
avendo dimenticato di essere stato purificato dei suoi vecchi peccati. La mancanza di queste cose nella vita di una persona cristiana, secondo l'Apostolo Pietro, è come se lui fosse cieco e è ancora nei vecchi peccati. Perché? Perché la mia carne può anche farmi avere fede, ma non mi fai arrivare alle virtù. Le virtù sono queste cose buone, sono virtù, non sono difetti. Qual è la differenza dei difetti per le virtù? Perché le virtù sono praticamente le cose buone che mi portano alla fede. Perché la fede in Cristo che cosa deve portare a me? Amare gli altri. Se qualcuno dice di essere mio nemico, io devo amarlo e devo pregare per lui. Queste sono virtù. La virtù mi porta alla coscienza. La coscienza mi porta all'autocontrollo. Se io non ho queste cose, allora io ho un pericolo di mancanza. Qual è la mancanza? La mancanza di non avere queste virtù. Guarda che interessante il versetto 8. Perché se queste cose si trovano e abbondano in voi, non vi renderanno né pigri né sterili nella coscienza del nostro Signore e Salvatore Gesù Cristo. Ma se queste cose mancano in me, io sarò considerato una persona che non conosco Cristo. E perché tanti cristiani non fanno la differenza in questo mondo? Perché hanno saltato queste cose. Io ti garantisco una cosa, fratelli, che se io, come cristiano, mi impegno di avere tutte queste virtù, tutta questa scala, tutti questi doni dentro di me, io mi impegno di averli, non avrò tempo per guardare la vita degli altri. Io ti garantisco. Io non avrò tempo per guardare la vita di mio fratello, se lui cerca o no. Io non avrò tempo di pensare se, mio fratello non c'è, guarda, io sono perfetto. No, perché io sarò sempre a ricerca di migliorarmi come un scultore in una pietra che deve fare un'arte. Per fare vivida quell'arte, che cosa io devo fare? Io devo costruire, io devo essere lì a migliorare. Se queste cose mi mancano, vuol dire che la Bibbia mi chiama di cieco, ma colui che non ha queste cose è cieco oppure miope, non vede bene, avendo dimenticato di essere stato purificato dei suoi peccati. Perciò, fratelli, impegnatevi sempre di più a rendere sicura la vostra vocazione e di elezione, perché così facendo non inciamperete mai. In questo modo, infatti, vi sarà ampiamente concesso l'ingresso nel regno eterno del nostro Signore e Salvatore Gesù Cristo. La mia salvezza, la mia entrata nelle regioni celestiali dipende di quanto io mi impegno di fare questo. Con questo, sai cosa noi possiamo dire? Che abbiamo appena buttato nella spazzatura una delle leggi del calvinismo, che dice che basta io essere eletto, basta io avere la salvezza, che io non devo fare più niente. Invece non è questo che l'Apostolo Pietro sta dicendo. Lui sta dicendo che io devo avere tutte queste virtù, la scala delle virtù,
io devo avere per poter entrare praticamente il mio passaporto nelle regioni celestiali sono questi. Io devo avere tutti questi timbri dentro del mio passaporto. E qua ce l'abbiamo qua una bellissima immagine dove si vede un uomo che sta camminando nel cielo. Vedi, c'è una strada, c'è un solo cammino. E qua dice, perciò fratelli, impegnatevi sempre di più a rendere sicura la vostra vocazione e di elezione. Allora vai dire che la mia elezione non dipende soltanto da Dio che mi ha eletto, ma dipende anche da me, perché io devo mantenerla sicura. Va bene che è Dio che garantisce che noi arriveremo là, ma ce l'abbiamo il nostro impegno come cristiani. Alleluia. In nome di Gesù siamo alle 8:20. Siamo andati bene allora. Qualcuno c'è qualche domanda? C'è qualcosa da aggiungere? Volete parlare qualcosa? Voi che siete lì a casa, volete aggiungere qualcosa, fare qualche domanda? Nessuno? Andiamo avanti. Il testamento spirituale. Guarda che interessante. Versetto 12. Perciò avrò cura di ricordarvi continuamente queste cose, benché le conosciate e siete saldi nella verità che è presso di voi. E ritengo che sia giusto, affinché sono in questa tenda, di tenervi desti ricordandoveli. So che presto dovrò lasciare questa mia tenda, questa vita, questo mio corpo, come il Signore nostro Gesù mi ha fatto sapere. Ma mi impegnerò affinché dopo la mia partenza abbiate sempre modo di ricordarvi di queste cose. Vedi? Era una necessità che aveva l'Apostolo Pietro. Di che cosa? Di fare ricordare alla gente che noi abbiamo delle virtù da acquistare nella nostra vita. E è questo che mi darà il passaporto per entrare nelle regioni celestiali. Noi non entreremo nelle regioni celestiali, nella nuova Gerusalemme, di qualsiasi maniera. Cos'è che mi garantisce di entrare? La mia fede, la mia virtù, la mia coscienza, il mio autocontrollo, la pazienza. Ma allora, pastore, mi stai dicendo che dipende da me? Io ti sto dicendo che quando Cristo ti chiama, Lui vuole migliorarti. Però per Lui migliorarmi, io devo dare spazio a Lui lavorare in me. Non è che dipende dalla mia forza, perché potrà che io possa avere fede, tanta fede, e posso avere tanta coscienza, però mi manca un po' autocontrollo. Però se io mi sto impegnando sempre di averlo, allora Dio mi guarderà e per la sua misericordia mi terrà lì, sempre a migliorarmi. Però se io penso che sono il migliore, solo perché sto facendo qualcosa per il Signore, allora entro in Matteo capitolo 7, versetto 21. Signore, ma nel tuo nome abbiamo fatto tanti prodigi, meraviglie, abbiamo cantato nel tuo nome, abbiamo mangiato, abbiamo guarito, abbiamo schiacciato i demoni. Che cosa ti dirà Gesù? Io non vi conosco.
Perché chi è che Gesù conosce? Quelli che hanno portato dentro dei loro cuori tutta questa scala. È una cosa urgente che dobbiamo fare nella nostra vita. Versetto 16. Infatti, vi abbiamo fatto conoscere la potenza e la venuta del nostro Signore Gesù Cristo, non perché siamo andati dietro a favole abilmente inventate, ma perché siamo stati testimoni oculari della sua maestà. Ele, infatti, ricevete da Dio Padre onore e gloria quando la voce giunta a Lui dalla magnifica gloria gli disse: questo è mio figlio nel quale mi sono compiaciuto. Guarda che interessante. Qual è la testimonianza di che Cristo era il Salvatore e che Pietro sta dicendo a loro? Quando Gesù va a battezzarsi insieme a Giovanni Battista e ascolta la voce del cielo che diceva: questo è mio figlio a cui mi compiaccio. Però questa frase è stata ripetuta, sai dove? Abbiamo parlato oggi, nei Monti della Trasfigurazione. Allora, ce l'abbiamo qua una cosa molto importante. Interessante che abbiamo in tutti e tre Vangeli. Il Vangelo di Giovanni, diciamo, è quello più diverso degli altri Vangeli. Il Vangelo di Marco, Luca e Matteo sono simili. Perché? Perché sono dell'origine del Vangelo di Marco. Il primo Vangelo a essere scritto è stato il Vangelo di Marco. E allora lui è rimasto come base agli altri Vangeli. Interessante che questo passaggio ce l'abbiamo una cosa molto importante, perché in questa visione, diciamo così, c'è Elia e Mosè. Elia rappresentavano i profeti, Mosè rappresentava la legge. E viene, diciamo, la voce di Dio che diceva: ascoltate ciò che dice mio figlio che li ho scelto. E chi è che è lì per dare questa testimonianza? I profeti, rappresentato per Elia, che fino ad oggi nelle sinagoghe giudaiche c'è una sedia riservata, sai perché? Per chi? Per Elia. Sapete di questo? Tutte le sinagoghe del mondo c'è una sedia per Elia. E Elia è aspettato ancora perché? Perché Elia non è morto. Mosè è morto, sì, ma perché viene e appare qua nei Monti della Trasfigurazione? Perché esiste un posto intermediario. Quando noi moriamo, abbiamo studiato questo all'inizio del nostro studio, c'è un posto intermediario dove noi saremo finché viene il giudizio. Per quelli che sono di Cristo viene il giudizio delle opere, ma per quelli che sono già condannati viene il giudizio finale. Vanno all'inferno sapendo perché stanno andando. Ma questo è un argomento per dopo. Ma l'importante qua è sapere che Apostolo Pietro sta ricordando di questo fatto che è successo. Versetto 16 a 18 di 2 Pietro capitolo 1 dice così: infatti vi abbiamo fatto conoscere la potenza e la venuta del nostro Signore Gesù Cristo, non perché siamo andati dietro a favole abilmente inventate, ma perché siamo stati testimoni oculari della sua maestà. Ele, infatti,
ricevete da Dio, Padre, onore e gloria, quando la voce è giunta a lui dalla magnifica gloria e gli disse: questo è il mio figlio diletto, figliolo, nel quale mi sono compiaciuto. E noi lo abbiamo udita questa voce, che veniva dal cielo, quando eravamo con lui sul Monte Santo. Lui sta parlando di questo fatto che abbiamo appena letto. Abbiamo inoltre la parola profetica più salda: farete bene a prestarle attenzione come a una lampada splendente in un luogo scuro, fino a quando spunti il giorno e la stella mattutina sorge nei nostri cuori. Che cosa lui sta dicendo? Che quando è di notte abbiamo una luce per vedere nella notte. Ma quando viene il giorno, quando viene la mattina, il sole appare, che cosa succede? Abbiamo luce dappertutto, perché di giorno si vede tutto, di notte no. Allora, la speranza, la parola profetica è questa luce che ti guida di notte, per la luce che ti guida al giorno. Alleluia. La gloria rivelata, guarda che bella immagine. Dopo vi gireremo tutto questo slide. Vedi, la gloria rivelata, l'esperienza della trasfigurazione conferma la natura divina di Cristo e la fedilità del messaggio apostolico. La parola profetica, vedi? È come la lampada che splende in un luogo scuro finché non spunti il giorno. Il giorno si sta facendo riferenza al giorno della venuta di Cristo. E la stella mattutina sorge nei nostri cuori. Alleluia. Riepilogo e conclusione. Stiamo finendo, fratelli. La fonte, la nostra fede e salvezza vengono dalla giustizia di Dio e di Cristo. La crescita, non fermarsi alla fede iniziale, ma costruire virtù su virtù. La certezza, la nostra fede è fondata su testimonianze storiche e profezie ispirate, non sui miti. L'altezza, dobbiamo vivere alla luce della parola finché Cristo ritorni. Questa è la conclusione del capitolo 1 di Pietro. La essenza della parola viene dallo Spirito Santo. La essenza della parola di Dio, la profezia, viene di uno diciamo, messaggero. Chi è il messaggero di Dio? Lo Spirito Santo. Se noi viviamo dallo Spirito Santo, abbiamo tutto questo. La fonte è la nostra fede, che vengono dalla giustizia di Dio e di Cristo. La nostra crescita è non fermarsi alla fede iniziale, ma costruire virtù su virtù. Qual è la certezza? La nostra fede è fondata su testimonianza storica e profezie ispirate, non sui miti. E l'altezza, dobbiamo vivere alla luce della parola affinché Cristo ritorni. E ce l'abbiamo delle domande finali. Qual è la nostra domanda finale? Qual è la virtù della scala che abbiamo studiato? Senti più urgenza nella tua vita oggi? Che cosa manca? E questa è una risposta che deve fare per te stesso. Che cosa manca in me? Fede. Se mi manca la fede, mi manca il gradino iniziale. Se mi manca la virtù,
è perché io non ho capito la fede. Se mi manca la coscienza, l'autocontrollo, la pazienza, io vi dico, fratelli, non è che noi avremo tutto in abbondanza, ma se noi non abbiamo uno di questi, dobbiamo chiedere al Signore. Signore, forse mi manca un po' di fede, ma non perché io non ho la fede iniziale, ma mi manca una fede di più, perché non mi sta producendo la conoscenza sufficiente per arrivare all'autocontrollo. Queste sono domande che dobbiamo farle, fratelli. In che modo la parola profetica agisce come una lampada per te? Perché io ho già conosciuto dei fratelli cristiani che non credono nel ritorno di Cristo. Non credono che Gesù ritornerà. Credono che abbiamo una vita e che quando sarà la nostra fine che andremo con Cristo. Però questo mondo rimanerà sempre. Non credono che Gesù ritornerà, che arriverà il millennio, che arriverà la grande tribolazione, ma credono che dobbiamo avere... C'è tante credenze strane. Sai cosa sono questi? Miti. Miti che si inventano. Ma noi, come Chiesa di Cristo, abbiamo una fede. Per esempio, noi che siamo battisti, siamo della Chiesa Battisti, abbiamo la fede che Cristo ritornerà. Abbiamo una fede di testimoniare Cristo. Tanto che una delle chiese più missionarie che abbiamo è la Chiesa Battista. Una delle chiese che crede nella missione e crede nell'evangelismo. Una delle chiese che ha la giunta di missione mondiale è una delle giunte più grandi che c'è. La prima, se non mi sbaglio, è un'altra, che adesso non mi ricordo bene il nome. Ma la giunta di missione mondiale che abbiamo nella Chiesa Battista è la seconda più grande del mondo. Allora noi abbiamo una fede di testimoniare, ma la domanda personale oggi è: quale virtù mi manca di questa scala? Che cosa io devo migliorare in me? Facciamo questa riflessione, facciamo questa meditazione e vediamo che cosa manca in noi. Se io cerco di migliorare a me stesso, se io cerco di perfezionarmi, sai che cosa sto facendo? Una chiesa migliore. Sai perché? Perché io sono uno che mi sto cercando di migliorare. E mio fratello è uno che sta cercando di migliorarsi. E l'altro fratello, se ognuno di noi cerchiamo di migliorare a noi stessi, non avremo tempo per guardare i difetti degli altri. Non abbiamo tempo di fare degli scandali. No, sai perché? Perché io sono in perfezionamento. Mi piace questa parola della Bibbia, perfezionamento dei santi. È come un quartiere generale dove facciamo degli allenamenti per affrontare la guerra. Siamo perfezionati, però Dio non perfeziona noi in un quartiere generale. Lui perfeziona noi in mezzo alla guerra. Perché passiamo più tempi fuori dalla Chiesa che dentro la Chiesa. Abbiamo il culto una volta a settimana e il culto di studio biblico adesso. Il studio biblico è per caricare le armi, però il culto di domenica è per migliorare la nostra comunione. Però che cosa manca in me? Quali sono delle virtù che mancano in me? Quali sono delle virtù che mancano nel mio cuore? Come io posso migliorare? Qual è la mia grande battaglia quando io mi guardo nello specchio? Qual è il pezzo mancante? Io non posso rispondere per te, solo ognuno di voi potete rispondere per se stesso. E qual è la parola profetica che agisce come una lampada per me? Perché ognuno di noi piace qualche parte della Bibbia, no?
A me, sinceramente, la parola profetica è quella di che noi arriveremo in quel posto e Lui stesso asciugherà le nostre lacrime. Questa è la parola profetica che più mi impatta. E è in questa parola che io mi fido sempre, quando sono nei momenti difficili, quando la mia fede viene abalata, quando la mia fede viene tribulata, quando la mia barca rimane quello che mi fa ricordare di che un giorno il proprio Dio mi asciugherà le lacrime.